Ti scelgo e riscelgo a ogni risveglio, ogni passo, ogni respiro, dopo ogni silenzio, attraverso ogni difficoltà, nonostante ogni timore, forse perché siamo tessuti della stessa sostanza, intrisi della stessa nostalgia, nati dallo stesso dolore, bagnati dalla stessa luce, folli della stessa gioia. L'amore non ha spiegazioni, ma risponde a tutto. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS